Bene, che cazzo mi sembia riccione Mi sembra un traliccio bar Dici Cesso per gli ospiti Giulio Buro Andare piano Mi sembra l'ascensore del bellaggio Chiaramente, ma ancora l'ascensore Bravo, piano Stasera siamo a Sita, ci conosco No, lì non ci andiamo più Sì Ma che cazzo andiamo sempre negli stessi casino Ma andate a fanculo Dai ragazzi, giriamo un po' di casino Abbiamo messo le X Non lo so, che cazzo L'abbiamo messo a fare queste X Stavo sul cazzo Ma hai detto di non giocare il colore Stavo giocando, poi alla fine l'avei perso Magari ti dispiaceva Ma non mi può essere, io sto per giocare Anche io te lo dico Quando vedo che poco perde il male Dico dai, giocami io Non quando ho deciso che ti sto mettendo su un colore I pezzi Eh, ognuno ce l'ha Tutto l'altro Magari ti vede come tuo figlio Magari E' istintivamente C'è Sto ricordi Ti ho detto No dai, io non c'ho bene più Poi magari Avessi giocato Perché stiamo Però Stimamente Che uno perde tanto E' obbiettivo che te lo dice Cioè, sulle cose Ieri tiene Il tuo colpo Tutto perso Sauna idromassaggio che oggi ho lagato lo riempito tutto di schiuma magari su 2002 però di razionati ma si